Hollywood trema, l'intera industria musicale e molti nomi noti sono stati investiti da uno tsunami di merda tutta riconducibile al culo di Sean Combs. E vai, oggi iniziamo col botto. Insomma, Sean chi è? Un rapper, produttore, discografico, imprenditore e attore statunitense accusato di traffico estorsione e di tanti altri reati. Ma chi è Sean Combs? Che potere ha nell'industria musicale? Scopriamolo insieme oggi ripercorrendo la sua biografia. Quindi mettetevi comodi per ascoltare la vera storia di Sean John Combs in arte Puff Daddy, P. Diddy, Love, come lo volete chiamare lo chiamate. Prima di cominciare ci tengo a ringraziare Beyoncé, così almeno siamo tranquilli. Sean Combs nasce il 4 novembre 1969. Già dal 69 noi capiamo che è nato sotto una buona stella. E nasce a New York con la famiglia, vive in una casa popolare. Diciamo che ha origini molto umili, al limite veramente del grottesco e della povertà, proprio del luogo comune del Bronx. La madre si chiama Janice e fa la modella, il padre invece è Melvin Combs e fa lo spacciatore, quindi modella e calciatore no, modella e spacciatore. Una tipica famiglia della Manhattan anni 60, manca solo l'italo-americano mafioso, ma vi giuro che arriverà presto. I due insieme hanno due figli, Sean e Keisha, nata nel 1971. Melvin, il padre di Sean, è socio di un noto spacciatore mafioso newyorkese, Frank Lucas. Niente poco di meno, Frank Lucas, il mafioso socio con cui lavorava il padre di Sean Combs, ha ispirato il film di Ridley Scott American Gangster. Melvin viene scambiato erroneamente nel 1972 per un informatore della polizia, per uno spione, e per questo motivo viene ucciso durante un affare di e il suo corpo viene ritrovato senza vita all'interno della sua Cadillac parcheggiata accanto all'entrata del Central Park. Sean in tutto ciò è un bambino di solamente 3 anni e sua madre, nel tentativo di salvarlo da quella strada, gli dice che suo padre è morto in un incidente stradale, cambiano città, cambiano zona, ma Sean crescendo inizia a credere che la storia dell'incidente d'auto sia una mezza stronzata, anche perché racconta in un'intervista per Oprah Winfrey, dice, ve lo leggo: ho notato che i ragazzi ad Harlem conoscevano tutti il mio cognome, correvo con tuo padre mi dicevano, e tutti i miei zii erano trafficanti di strada. Sean cresce in contesti socioculturali discutibili, questo si è capito. Quello che non si è capito è perché abbia frequentato una scuola per soli uomini, la Mount St. Michael Academy, una scuola cattolica per soli uomini che si trova nel Bronx. Appaio tipo fotocamera frontale per sbaglio, perché mi sono appena accorto di una cosa, che il motto della scuola è ad astra per aspera. È una locuzione latina che vuol dire arrivare alle stelle, verso le stelle, attraverso le difficoltà. Quindi è una frase tipo motivazionale, che per raggiungere il successo bisogna superare le difficoltà. Per arrivare alle stelle, per arrivare fino al cielo, bisogna superare le difficoltà. Cioè, che poi è pure una supercazzo, cioè è ovvio. Quindi diciamo anche l'istruzione è discutibile, non solo il contesto socioculturale. Comunque, in quegli anni in cui frequenta questa scuola per soli uomini, fa persino il chierichetto. Quindi vino, bambini, tutti vestiti di bianco, un white party praticamente. Arriviamo così al 1986, quando Sean entra a far parte della squadra di football della scuola e gli affibbiano il soprannome di Puff, perché sbuffa spesso. In questo periodo accade qualcosa che accenderà qualcosa nella mente, nella vita di Sean. Una sera con gli amici va al Madison Square Garden, dove si tiene una tappa del Raising Hell Tour, un concerto del gruppo Run DMC, e durante l'esibizione del brano My Adidas la band chiede al pubblico di alzare per aria le scarpe, possibilmente le Adidas, e in migliaia si tolgono le scarpe per far vedere che hanno tutti le Adidas. Questo gesto, questo esatto momento storico, questo esatto episodio ha cambiato per sempre le regole del business, degli accordi commerciali, delle sponsorizzazioni tra gli artisti hip hop e i brand, e Sean era lì
e ha intuito l'enorme potere commerciale che può avere un cantante con la propria musica. Può lanciare una moda, ad esempio, un cantante. Arriviamo così al 1987, quando Sean si diploma e decide di iscriversi all'università, all'Howard University, e diventa subito popolare perché organizza feste sfrenate, tipo il lumacone di Futurama, quello con gli occhialoni e gli occhi sempre tipo rossi, fatti dal sonno, speriamo, possibilmente. Le donne lo adorano e lui, che è la prima volta che frequenta una scuola mista, dato che in quella che frequentava prima erano ammessi solo maschi, Sean passa tipo da 0 a 100 senza staccare il freno a mano, per rendere l'idea. Durante il primo anno di università prova a guadagnare qualche soldo facendo il ballerino, va a fare un tirocinio in una stazione radio e al secondo anno di università inizia a lavorare come stagista per la Uptown Record, un'etichetta discografica di Andrew Harrell. Inizia così il suo percorso nel mondo della musica e Andrew diventa presto per Sean come un mentore. Cioè, in realtà è Sean una specie di apprendista stregone che cerca di rubargli il mestiere e lo fa diventare il suo mentore proprio così, col fiato sul collo. Infatti Sean si appassiona sin da subito al business e alle dinamiche che fanno far soldi nel mondo della musica. Durante il suo stage cerca in tutti i modi di creare contatti, di aggiudicarsi un posto all'interno dell'etichetta discografica, ma la famiglia pretende comunque di vedere anche i risultati all'università, avendo pagato la retta, e quindi Sean fa ogni giorno 4 ore di treno per andare da Washington a New York per frequentare l'università e lavorare quindi nell'etichetta discografica, mentre magari si dà pure qualche esame nel frattempo. Riesce in poco tempo all'interno dell'etichetta discografica ad avere un suo primo successo come produttore, possiamo dire, producendo un remix di Come and Talk to Me di Jodeci, spero si pronunci così, che vende 3 milioni di copie. Esatto, Sean da stagista ha prodotto un brano che ha venduto 3 milioni di copie. Questo successo gli permette di ottenere il ruolo di direttore esecutivo dei Nuovi Talenti. Sean a questo punto lascia definitivamente l'università e si dedica anima e corpo a questo lavoro da produttore musicale di Nuovi Talenti. Nel 1990 Sean inizia una relazione anche con la modella Misa Hilton. Con lei nel 1993 ha il suo primo figlio, che chiamano Justin Dior Combs. Arriviamo così al 1991, quando Sean organizza un evento benefico per raccogliere fondi contro l'AIDS. Coinvolge qualche rapper, ci mette una partita di basket e si riempie la palestra del campus con il doppio della capienza massima, che può contenere, cioè possono entrare massimo 2730 persone e ne sono entrate circa 5000. Si è creata una situazione di panico, pare senza un reale motivo. Fatto sta che le persone hanno pensato di dover scappare, tutte contemporaneamente, e nella calca di queste persone tipo impazziti che corrono tutte verso l'uscita, e in 9 hanno perso la vita schiacciati dalla calca. Sean, nonostante sia stato lui a organizzare l'evento, viene tenuto soltanto in parte responsabile per l'incidente, ma comunque non andrà incontro, non affronterà nessuna accusa penale. Arriviamo così al 1993, quando succede qualcosa di strano. Perché? Perché Sean convince a firmare un contratto per la Uptown Record un giovane rapper di nome Christopher George Lator Wallace, in arte Notorious Big. E cosa ci sarebbe di strano? Che poco dopo alla Uptown Record licenziano Sean, ma gli permettono di portarsi Notorious qualora lui voglia continuare a produrlo fuori di lì. Secondo me non andavano bene per l'etichetta discografica o avranno litigato con qualcuno e quindi gli hanno detto: senti, andatevi a fare un'etichetta discografica tutta vostra, basta che vi lavate di davanti. Sean quindi li prende in parola e fonda la Bad Boy Records con Notorious, che a 24 anni firma il suo primo contratto discografico. Cosa succede poi nella vita di Sean in questo periodo? Con la fidanzata Misa Hilton, quando il loro figlio Justin ha solamente 1 anno, si lasciano. Sean nel 1994, subito dopo essersi lasciato con Misa Hilton, inizia una relazione con Kimberly Porter. Non sappiamo se i due avessero iniziato a frequentarsi prima, però i tempi stretti suggeriscono questa cosa. Arriviamo così al 1996,
97, quando Sean in soli 3 anni con la Bad Boy Records è già un punto di riferimento della musica commerciale della costa est. Sean ce l'ha fatta. Notorious Big, la star principale dell'etichetta discografica, sta vendendo centinaia di migliaia di dischi. Ma c'è un ma, perché il successo non è legato soltanto alla musica, ma in questo periodo in America è tipo super in voga l'atteggiamento da gangsta rap con cappellini, collanazza, vestiti larghi, l'espressione sempre incazzata, la rivalità e i dissing contro altri rapper della costa ovest, tra cui per esempio Tupac, diventano sempre più frequenti, tanto da creare due fazioni rivali. A est comanda Sean e a ovest comanda Suge Knight. Con Tupac, che non necessita di presentazioni, c'è una rivalità che va oltre le invidie o la concorrenza discografica, c'è proprio un'antipatia. Perché? Perché Tupac ha cercato tipo di andare d'accordo con entrambe le fazioni. Vorrei aprire un attimino una riflessione, una parentesi mia, perché secondo me l'atteggiamento gangsta rap, oggi, domani, dopodomani, quando si gioca armati, è un attimo che parte un colpo. Come saprà chi ha già visto la biografia su Ronnie Radke o su Shiva, ad esempio. Ma torniamo a Tupac, perché quello che succederà vi lascerà increduli. Una sera non sospetta, il 30 novembre 1994, Tupac va a registrare una traccia audio con un altro rapper, dove lo fa ai Quad Recording Studios, che sarebbero uno studio di registrazione vicino Times Square di New York. Tupac arriva, non è neanche solo, e davanti all'entrata ci sono tipo 2 guardie che sembrano della sicurezza, perché sono vestiti appunto con la mimetica e sono armati. Non appena entrano nel pianerottolo e chiamano l'ascensore, i 2 tizi all'ingresso aggrediscono e derubano Tupac. Non solo, ci sparano pure 5 colpi, lasciandolo a terra più morto che vivo. Tupac miracolosamente riesce a salire l'ascensore e raggiungere il piano in cui si trovano Sean e Notorious. I due però, racconterà Tupac durante un'intervista, invece di accorrere ad aiutarlo e chiamargli per esempio subito l'ambulanza, continuavano a guardarlo meravigliati che fosse ancora vivo. Ancora vivo, tipo, perdevano tempo come ad aspettare che morisse dissanguato. Andiamo avanti veloce, passano 2 anni e la notte tra il 7 e l'8, pare filmi Figare Piccone. Tra il 7 e l'8 settembre del 1996, Tupac si trova a Los Angeles. Sta andando in un locale notturno e che cosa succede? Che una Cadillac bianca si accosta alla BMW con a bordo Tupac e un suo amico che sta guidando e iniziano a sparare a raffica contro Tupac. Per l'esattezza sparano 12 colpi in pochi secondi. Ripeto, tutti contro Tupac. Di questi solo 4 lo colpiscono e solo uno in un punto vitale, perforandogli un polmone. Tupac viene portato di corsa in ospedale, viene sedato, collegato a una macchina per respirare e sottoposto a coma farmacologico. Lo operano e rimuovono il polmone bucato. Stando ai medici, Tupac ha il 50% di probabilità di sopravvivere. A questo punto sembra che Tupac possa sopravvivere. Passano 6 giorni quando il 13 settembre 1996 inspiegabilmente per un'emorragia interna Tupac muore. Già a questo punto alcuni iniziano a sospettare che Sean possa essere coinvolto, se non addirittura lui stesso il mandante di questi attentati. Ma andiamo per ordine, andiamo avanti, perché quello che succede è tipo una cosa dietro l'altra sempre più sconvolgente. Circa 6 mesi dopo, il 9 marzo 1997, Notorious consegna un premio ad un evento, va a una festa con Sean, la festa è talmente affollata che ad un certo punto la polizia, perché ci sono tipo 2000 persone dentro un magazzino, fuori ci sono tipo 200 persone che non riescono a entrare, insomma la polizia fa sgomberare l'area e Sean e Notorious escono per andare a fare after da un'altra parte. Salgono su 2 macchine diverse con le rispettive guardie del corpo, arrivano a un semaforo rosso, si fermano e da una impala nera tipo quella di Supernatural scende un sicario con uno smoking che lo colpisce con 4 colpi di arma da fuoco e scappa. Per Notorious non c'è scampo, muore tipo sul colpo. Sean in tutto ciò si trova nell'auto dietro quella di Notorious e quando scende già non c'è più niente da fare. Corrono all'ospedale ma è tutto inutile. Si è capito, è una guerra fra bande, fra rapper, a colpi di vendetta, si stanno scannando l'uno con l'altro. Questa guerra rapper a colpi di vendetta si è conclusa grazie all'intervento di Louis Farrakhan. Il presidente Ciandola ha preso per le orecchie e ha detto ora la vita a finire. Ma raccontiamo brevemente chi è sto Louis Farrakhan, proprio ve la faccio stretta stretta solo per rendere l'idea.
Andiamo per ordine. Lewis si è convertito alla dottrina islamica nel 1955. Lewis è stato uno dei collaboratori più stretti di Malcolm X, che è stato un grande sostenitore dei diritti umani, forse troppo umani e poco maschili per Lewis, come vedremo tra un attimo. Nel 1965 divenne ministro della moschea di Harlem e Malcolm X muore. Come muore? Assassinato durante un discorso pubblico davanti alla moglie incinta e i figli. E indovinate chi sono i sicari? Uomini della nazione dell'Islam che fanno capo a Louis Farrakhan. Arriviamo così al 1995, quando Louis Farrakhan organizza la più grande manifestazione afroamericana di tutti i tempi, con 1,5 milioni di partecipanti, tutti maschi, perché alle donne islamiche è stato vietato di partecipare. Ecco perché poco fa ipotizzavo discordie ideologiche tra Louis e Malcolm. Sempre nel 1997 Sean da produttore diventa anche cantante e pubblica il suo primo album dal titolo No Way Out con lo pseudonimo di Puff Daddy. La fine degli anni 90 e gli inizi del 2000 sono un decennio di relazioni turbolente per Sean. La sua relazione con Kimberly Porter, iniziata alla grande, continua con alti e bassi, dove per bassi intendo che lui la tradisce e alti che i due fanno un figlio insieme. Infatti con Kimberly Sean avrà 3 figli, più il primo che ha adottato, 4. Ma andiamo per ordine, perché la loro relazione si interrompe nel 1999 quando Sean inizia una relazione con Jennifer Lopez. Con Kimberly si sono lasciati per questo motivo. Nel 1998 Sean Combs fonda un'azienda che produce magliette e profumi e la chiama Sean John. Inizialmente produce solo magliette nere col suo nome sopra, pensate esclusivamente per il pubblico hip hop. Nel giro di qualche anno però, tipo già nel 2002, Sean porta i suoi capi d'abbigliamento in passerella per la settimana della moda newyorkese. Il successo è enorme, al punto che da lì in poi sembrerà come se avesse reso i suoi capi d'abbigliamento l'abbigliamento del rapper di strada. Questa moda spopola in quegli anni in tutto il mondo, creando un vero e proprio indotto di mercato che prima non c'era. Sapete chi ha creato altri capi d'abbigliamento che prima non c'erano? Pampling! Cliccando sul link che trovate qua sotto nella descrizione potete comprare magliette, felpe, pigiami, calze e molto altro con lo stile inconfondibile di chi sostiene il suo youtuber preferito. Ci colleghiamo adesso con New York. Pronto, mi sentite? Sì, siamo in collegamento con la sfilata di New York del biografo per Pampling. Usando il codice biografo sostenete il canale e vi potete scegliere un paio di calze gratis. Ma torniamo a noi. Il primo giorno della settimana della moda newyorkese, Sean compra la prima pagina del quotidiano New York Times per pubblicizzare il suo brand e la partecipazione dei suoi capi d'abbigliamento alla sfilata. Nel 2003, solo un anno dopo, scoppia uno scandalo riguardante la produzione dei vestiti. Praticamente dalla fabbrica in Honduras che produce la linea di abbigliamento Sean John si viene a sapere non solo che gli operai vengono sottopagati e sfruttati, ma anche che vengono sottoposti a perquisizioni corporali sia all'entrata per evitare che portino cibo al lavoro che possa sporcare i vestiti, che all'uscita se provano a rubare qualche vestito. E come se non bastasse che le operaie donne sono costrette a fare regolarmente test di gravidanza con tipo licenziamento immediato nel caso risulti positivo, e che tutti hanno solo 2 pass per andare in bagno al giorno, una volta di mattina e una di pomeriggio, e per pochi minuti, altrimenti c'è una guardia che subito ti rimprovera e ti fa liberare il bagno. Sean viene subito accusato di essere lui il responsabile di tali maltrattamenti dal Comitato Nazionale del Lavoro, ma Sean si difende dicendo che lui non ne sa niente e che si impegnerà per migliorare le condizioni dei lavoratori nelle sue fabbriche, e anche se sotto pressione lo fa davvero. Da 15 centesimi a capo prodotto pagherà 25 centesimi, farà installare l'aria condizionata nelle fabbriche e dei filtri per il riciclo dell'aria, toglierà le guardie dal bagno e metterà la carta igienica, insomma un signore. Ma torniamo al 1999, quando Sean pubblica il suo secondo album dal titolo Forever. Per festeggiare una sera, precisamente il 27 dicembre, con Jennifer Lopez vanno in un locale che si chiama Club New York e che si trova a Times Square. Bevono, brindano, ma a un certo punto però la narrazione diventa incerta, perché non si sa chi ha iniziato per prima. Fatto sta che secondo una versione un tizio di nome Matthew Allen, soprannominato Scar, ha sbattuto contro Sean e il cocktail di Sean si è rovesciato su Scar, che non sappiamo cosa abbia risposto, ma se ho capito bene avrà detto qualcosa tipo: oh, cuci, vedi che questa maglietta vale che ho 6 tia. Zio, nella traduzione cambia pure il grado di parentela fittizio.
tizio. Vedi che questa maglietta vale più di quanto tu possa permetterti. Nel 1999 ancora non era molto diffuso l'uso della carta per pagare e Sean doveva essere particolarmente pieno di contanti perché, stando alle ricostruzioni fatte dalla polizia, Sean ha lanciato in faccia a Scar dei soldi, parecchi soldi, tipo mazzette di soldi, strappandole addirittura, e Scar, che quella sera ha anche lui parecchia disponibilità economica, lancia altrettante mazzette a Sean, come a dire taccatto per po', ecco. Non capendo il dialetto palermitano, per sì e per no a quel punto Sean ha estratto un'arma e ha iniziato a sparare, cosa che ha fatto anche Scar. Insomma, quella sera 3 persone sono rimaste gravemente ferite. Jennifer Lopez, Sean, Scar e altri sono stati fermati dalla polizia e tenuti in cella. Pare che Sean avesse tentato di convincere il suo autista a dichiarare che la pistola fosse sua, dato che lui, Sean, non aveva porto d'armi e l'autista si è rifiutato. E com'è finita questa storia? Che Sean e Jennifer Lopez sono stati rilasciati e non hanno avuto ripercussioni e Scar è stato arrestato. Ma come? Il possesso di armi illegali? Non colpevole. Ma le accuse di corruzione? Non colpevole. Non colpevole. Ma ci hanno sparato? Non colpevole. Ma no, non colpevole. Ma che cazzo stai dicendo? Attento, non colpevole. Ti dico non colpevole. Andiamo avanti. Nello stesso periodo, qui le date sono un po' confuse, siamo comunque alla fine del 1999, Sean è invitato ad una festa al Kit Kat Club di Times Square. Questa festa è una festa che anticipa l'uscita del nuovo album di Jay-Z. Ora, l'album sarebbe dovuto uscire il 28 dicembre, ma all'evento si è saputo che qualcuno ha fatto trapelare l'album e che già si trova masterizzato. Cioè, un mese prima della data prevista per il lancio ufficiale nei negozi di dischi, gira il CD masterizzato e masterizzabile. Non divaghiamo sulla pirateria perché sarebbe una divagazione. Ricordiamo solo che in quegli anni è un problema enorme per i guadagni degli artisti, basati per lo più sulle vendite del disco fisico. Quindi torniamo alla festa. Sale sul palco un tizio che urla "fanculo ai contrabbandieri". La festa finisce e mentre stanno uscendo dal locale, Jay-Z accoltella un produttore ex socio di Notorious Big di nome Lance Rivera, secondo lui responsabile del contrabbando dell'album. Secondo quanto dichiarato da Rivera al pronto soccorso, lo hanno aggredito 2 ragazzi neri e giovani. Dice di non essere stato in grado di riconoscerli, ma Rivera afferma non è stato Jay-Z ad accoltellarmi. Parte però una denuncia in automatico e nel 2001 Jay-Z si dichiara colpevole di aggressione di terzo grado e viene condannato a 3 anni di libertà vigilata. In un'intervista nel 2023 Rivera dirà che Jay-Z si è falsamente assunto la responsabilità dell'aggressione e continua: non ha commesso lui l'aggressione, non sappiamo quindi chi è stato, non sappiamo chi sta mentendo, ma sappiamo che da quella sera Jay-Z e Sean Combs iniziano una lunga e sincera amicizia destinata a durare fino a oggi. Quindi diciamo che il sottotesto, se non si fosse capito, è che potrebbe essere stato Sean Combs ad accoltellare sto tizio a nome di Jay-Z e Jay-Z si è preso la responsabilità perché comunque l'avrebbe accoltellato lui. Insomma, è un pochettino appannata come ogni altra cosa in questa biografia. Ma andiamo per ordine. Jay-Z nei primi del 2000 inizia una relazione con Beyoncé, manterranno privata la loro relazione per anni. Rivera invece lascia il mercato discografico e passa ad occuparsi solo di film, iniziando una carriera nel cinema. Facciamo un passo indietro e torniamo al 15 aprile 1999, quando va in onda su MTV il videoclip musicale di Hate Me Now, una canzone di Nas e Puff Daddy. Che succede? Che Sean viene crocifisso. E che succede? Che dopo aver rivisto la scena pare che Sean abbia detto al produttore: non che la tua idea, insomma, di crocifiggermi non sia all'inizio sembrata una cosa figa da fare, ma il risultato non mi piace, mi sembra tipo un po' too much, non vorrei che la gente pensi di me tipo che mi sento un dio, cose così, quindi non voglio che pubblichi questa versione del video, ma fai un montaggio in cui non si vedono scene di me crocifisso. Questo produttore, il produttore di Nas, questo con cui Sean ha fatto sto featuring, no? Che si chiama Steve Stout, manda in onda su MTV la versione che a Puff Daddy non piace, cioè quella in cui viene crocifisso, e 2 uomini, tipo poco dopo, fanno irruzione nell'edificio di Stott a casa sua e gli svaligiano casa mentre lo fracchiano a legnate. Stott denuncia Sean Combs e a giugno dello stesso anno Sean si dichiara colpevole e lo risarcisce con $500.000 e l'unica pena inflitta, a parte pagarlo per quello che ci ha fatto, di trascorrere un giorno in una classe per la gestione della rabbia.
Nel 2000 Sean Combs produce e supervisiona un programma televisivo che si chiama Making the Band, un reality in cui i partecipanti sono dei ragazzi e delle ragazze di strada completamente disagiati, devastati, disastrati, disonorati, con il sogno però di diventare dei ricchi rapper e famosi. Che cosa può andare storto? Una delle cose che più di tutte emerge da questo reality è che è più importante come appari, come ti vendi, di quanto tu effettivamente sia bravo a cantare. Nel 2000 Sean e Kimberly sono lasciati, lui infatti sta con Jennifer Lopez, vi ricordate? E che succede? Che Kimberly comincia una relazione con il dirigente musicale della Def Jam Recording, Shakir Stewart. La Jam Recording è una importante etichetta discografica, ha lanciato, per fare un esempio, persino Jay-Z e Kanye West. Scusate se ogni tanto mi scappa Diddy, Daddy, Puff Daddy, Sean Combs, Sean, sempre lui, eh? E che succede? Che Sean e Stewart sono in Italia al matrimonio di Hailey Reid. Stando a quanto si è potuto capire a suo matrimonio, Diddy viene a sapere che la sua ex Kimberly si frequenta con suo Stewart e per questo motivo ci ha dovuto dare la sua benedizione spaccandogli una sedia in testa. L'aggressione finisce in tribunale e viene archiviata con un accordo economico tra le parti, di cui nessuno conosce i dettagli. Nel 2000 tra Sean e Jennifer sembra andare alla grande. Per i Grammy Jennifer indossa un abito verde disegnato da Donatella Versace che dal primo passo del red carpet è diventato iconico. Nel 2001 però, dopo 2 anni di fidanzamento, Sean e Jennifer Lopez si lasciano. Lei dirà che fondamentalmente tra loro sia finita perché lui non è una persona fedele, dice Jennifer Lopez. Vi leggo una sua dichiarazione: non l'ho mai sorpreso a tradire, ma lo sapevo e basta. Diceva che stava andando in un club per un paio d'ore e poi non tornava mai quella notte. E continua dicendo, tipo ricordando: ho dovuto pensare, voglio essere a casa con i bambini tipo tra 10 anni chiedendomi dove sia qualcuno alle 3 di mattino. Una sera del 2001 a New York la polizia ferma l'auto di Sean per eccesso di velocità e gli sospende la patente. Qualche giorno dopo a Miami Sean viene fermato dalla polizia a bordo di uno scooter sempre per eccesso di velocità e lo arrestano, salvo poi rilasciarlo subito perché ha giurato di non sapere che gli avessero sospeso la patente e quindi gli hanno fatto firmare una promessa di comparizione in tribunale che deciderà a quanto ammonterà la multa. Multa pagata, patente restituita, buona vita a tutti. Sempre nel 2001 esce l'album dal titolo P. Diddy and the Bad Boy Family. Con questo disco Sean cerca di consolidare la sua identità musicale come cantante e produttore. Arriviamo così al 2003. Nel 2003 Sean scrive una canzone con Beyoncé dal titolo Summertime. Questa canzone fa parte della colonna sonora del film che in realtà è una commedia musicale, The Fighting Temptation, in cui Beyoncé esordisce anche come attrice. Questo film è un flop gigantesco, proprio della serie ci hanno rimesso perché hanno speso 30 milioni per produrlo e il film ne ha incassati 32. Cioè praticamente questi 2 milioni avranno detto vabbè lasciamoli lì come fondo cassa per il prossimo film. Forse per questo motivo i brani presenti nella colonna sonora sono divenuti anche dei singoli musicali indipendenti. Chissà, quello che sappiamo è che Sean è tra i produttori e che questo film, quando canta Beyoncé, è cringissimo. C'è una scena in cui dei detenuti arrestati si calmano e restano incantati dal suo dolce canto, mentre prima tipo lanciavano pomodori in faccia al tizio che stava cantando. Se ci riesco ve la faccio vedere. Appena il tizio inizia a cantare, l'altro si precipita giù come per dirigere l'orchestra e subito dai tavoli detenuti, che essendo una mensa non stavano mangiando, iniziano a lanciare panini e altra roba in faccia al cantante qui. Addirittura rispondono al fuoco controtirando il cibo e poi interviene Beyoncé che con voce angelica inizia a placare gli animi dei detenuti così come degli inferi. La signora con lo sguardo al cielo mi fa morire. Si girano, no? Perché giustamente da dove viene questa voce, questo canto suave? Il tizio orgoglioso, finalmente ha preso fiducia anche nelle sue capacità orchestrali e tutti, e parte il coro, no? Collaborano. Questo è quanto. Nel 2003 Sean partecipa alla settimana della moda maschile di New York e l'ultima sera in un ristorante di Manhattan conosce Crystal McKinney, una modella di 22 anni che ha iniziato la carriera alla grande partecipando anche a MTV. Ebbene, stando a quanto raccontato da Crystal,
nel 2024, l'ha raccontato, quella sera Sean le avrebbe offerto di aiutarla ad avere più successo e con questa scusa l'ha portata nel suo studio di registrazione. Una volta arrivati c'erano anche altri e le hanno fatto prendere qualche sostanza. Subito dopo Sean, stando alla versione di Crystal, l'ha portata in bagno e l'ha costretta ad avere un rapporto orale con lui e poi Crystal non ricorda più niente perché è svenuta. La successiva cosa che ricorda è di essersi svegliata in un taxi che la stava accompagnando a casa e di essersi accorta di avere segni evidenti di che ha avuto un rapporto completo. Speriamo un rapporto solo completo e non 2, 3, 4 con persone diverse. Comunque, Crystal dirà di non essersi mai ripresa da quell'episodio e di essere sicura che Sean usasse la sua influenza per impedirle di lavorare. Crystal racconta di avere persino tentato di togliersi la vita e di aver interrotto la sua carriera nella moda per questo motivo, per colpa sua, per colpa di Sean. Vi ricordate che nel 2003 è scoppiato lo scandalo dello sfruttamento nelle fabbriche di Sean John in Honduras? Bene, il 7 giugno 2004 alla libreria pubblica di New York il Consiglio della Moda e del Design d'America, abbreviato CFDA, premia Sean Combs per il valore e l'innovazione dei suoi abiti, battendo Ralph Lauren e Michael Kors. Sean riceve il premio e fa un breve discorso di ringraziamento nel quale dice, ve lo leggo: questo premio è particolarmente significativo perché sono il primo afroamericano a vincerlo. Questo invia un segnale ai bambini di tutta l'America. Anche loro possono essere uno stilista di successo a prescindere dal colore della loro pelle. Diddy si era già candidato 4 volte negli anni precedenti per questo riconoscimento. Infatti aggiunge: ogni anno mi sono presentato e ogni anno ho perso. Sono molto felice. Alla cerimonia ci sono presenti esponenti di Ralph Lauren che Diddy ha menzionato dicendo che ricorda ancora di quando ha risparmiato i centesimi per comprare una loro polo, e tra gli altri ci sono anche Donald Trump, Jay-Z e Beyoncé. Arriviamo così al 2005 quando l'uragano Katrina colpisce il Golfo degli Stati Uniti facendo un disastro, praticamente travolge la Louisiana e il Mississippi, distrugge New Orleans, come si pronuncia? New Orleans. Insomma, le dighe intorno a New Orleans non sono riuscite a contenere la forte tempesta. Migliaia di persone sono rimaste senza casa, circa 1800 sono le vittime e i danni stimati sono per circa 125 miliardi di dollari. Tra i tanti che hanno donato per aiutare i soccorsi e le vittime c'è anche Sean, che insieme a Jay-Z donano $1 milione alla Croce Rossa e vestiti del marchio Sean John per chi non ha neanche cosa mettersi. L'uragano infatti, pur non guardando cosa o chi travolge, è ovviamente più dannoso per i poveri che per i ricchi. Chi ha ad esempio una sola casa e un'auto che ancora magari la deve finire pure di pagare si ritrova in condizioni di estrema povertà. Molto meno dannoso per i ricchi che invece magari hanno altre case, altre macchine in altre città. Ma torniamo a Diddy, quando nel 2005 grazie a Ryan Leslie, che è un produttore esordiente che ha curato una canzone di Beyoncé inserita nella colonna sonora del film Bad Boys 2, Diddy conosce la cantante Cassie, fidanzata con Ryan, questo produttore. Questa ragazza, questa cantante Cassie, è molto promettente come cantante. Infatti Ryan gliela presenta perché sa che grazie alla Bad Boy Record Cassie può avere ancora più successo. Insomma, Cassie ha 19 anni quando firma il suo contratto discografico con Diddy. Ma che cosa succede? Che Cassie firma il contratto con Diddy, una sua canzone diventa famosa in tutto il mondo e inizia ad avere successo, e Diddy inizia a provarci, ci prova e ci riprova, ma senza riuscirci, anche perché non dimentichiamo che in quel momento è impegnato con Kimberly Porter, non è single, anzi è super impegnato. Ma Sean è tipo Cettola qualunque, che ci tiene così tanto alla famiglia che se ne è fatto infattamente me ne sono fatto un'altra. Nel 2006 a Sean nascono 3 figlie da 2 relazioni diverse, 2 gemelle, Delilah Star Combs e Jesse James Combs, nate dalla relazione storica con Kimberly Porter, e una figlia avuta con Sarah Chapman che si chiama Chance Combs. Per Kimberly la figlia con Sarah è una prova un tantinello inequivocabile di tradimento, e quindi dopo 13 anni di relazione alti e bassi come sappiamo e 4 figli, Kimberly decide di lasciarlo definitivamente. Nel 2007 Sean diventa il responsabile del marketing e della produzione del brand Ciroc, una vodka di lusso e super raffinata. Diddy riesce a promuoverla e a renderla un marchio famoso in tutto il mondo, e nel 2013 comprerà il 50% della società. Arriviamo così alla notte degli Oscar del 2007,
2007, dopo la cerimonia e le premiazioni, si ritrovano al Roosevelt Hotel. Detta così sembra tipo l'inizio di una barzelletta, ma tranquilli, non fa ridere. Ci sono Diddy, Kimberly e Gerald Recknitzer. Secondo quanto si è capito, Gerald avrebbe parlato in modo troppo interessato con Kimberly. La festa si sarebbe spostata al Teddy's, un nightclub, e fuori da questo locale Diddy ha sfracasciato a legnate Gerald. L'aggressione diventa una denuncia che si trasforma in un accordo riservato che si conclude con l'archiviazione del caso per mancanza di prove e si chiude così. Ma la parte completamente folle è che all'inizio, quando hanno detto a Sean vedi che quello Gerard ha denunciato per aggressione, lui si è difeso così. Sentite bene, perché è impossibile non crederci e potete usare questa scusa, questa versione dei fatti per qualunque cosa. Siete pronti? Io non l'ho aggredito, è la sua faccia che si è lanciata contro la mia mano. Nel 2007 Sean non ha una relazione con nessuna madre dei suoi 6 o 7 figli, ho perso il conto, scusate, a questo punto non ne sto capendo più niente. Ed è super intenzionato a conquistare Cassie, la costringe ad accettargli almeno un appuntamento e, stando alla versione di Cassie, una volta salita in macchina la invita a prendere una pasticca, probabilmente di e fanno serata. Insomma, non possiamo ricostruire i dettagli esatti di cosa si siano detti, ma possiamo dedurre le dinamiche emotive e di potere che possono esserci tra una giovane ragazza esordiente nel mondo della musica e il suo produttore ricco e con amicizie alla Sony per la distribuzione dei suoi album. Ve la faccio breve: i due iniziano una relazione tossica, abusante e violenta. Cassie racconterà alcuni episodi sconcertanti in oltre 70 pagine di denuncia, e quando vi dico che la loro relazione fosse tossica, abusante e violenta, dovete immaginare tutte e tre le cose contemporaneamente. Chi ha visto il video di Iris avrà già capito a cosa mi riferisco. Vi faccio un esempio: Diddy chiama freak off il costringere Cassie ad andare a letto con altri uomini, possibilmente neri e ben dotati, farsi di roba, riempirsi d'olio, mentre lui riprende tutto manco fosse il set di un film. Non vi meraviglierà sapere che Cassie cerca di scappare ma non ci riesce, è talmente spaventata e assoggettata che si rassegna e lo asseconda. Nel 2008 il Los Angeles Times se ne esce con un articolo bomba: Sean Combs e The Notorious Big sono stati i mandanti dell'aggressione / rapina a Tupac avvenuta nel 1994 ai Quad Studios di New York. Vi ricordate che persino Tupac lo diceva? Invece di aiutarmi si guardavano meravigliati che fossi ancora vivo. Il giornale dice di avere scoperto questa notizia su dei documenti dell'FBI. Purtroppo però il Los Angeles Times poco dopo ritratta e dice: niente, fate finta che non abbiamo detto niente, anzi facciamo così, abbiamo detto una minchiata, quei documenti erano falsi e noi ci abbiamo creduto. Misteriosamente poi nel 2012 un detenuto per rapina e omicidio di nome Dexter Isaac confesserà di essere stato lui a sparare in quell'occasione e che glielo avesse ordinato il produttore Jim Hankman, anche lui arrestato tra l'altro nel frattempo per vari reati, tra cui spaccio e coinvolgimento nel di Lowell Fletcher, che sarebbe uno del gruppo di 50 Cent. Un bordello in cui però Sean Combs ne esce pulito. Chissà quanto gli sarà costato a questo punto. Nel 2013 Sean fonda una rete televisiva che si chiama Revolt insieme a un socio, Andy Swan. Questa rete televisiva ha la particolarità che si concentra solo tipo su contenuti musicali e cultura hip hop e si rivolge principalmente al pubblico afroamericano. Nel 2014 la Howard University, vi ricordate l'università che ha frequentato Sean e che dopo 2 anni ha mollato per dedicarsi alla musica? Bene, l'università conferisce la laurea ad honorem a Sean Combs per la sua carriera imprenditoriale d'eccellenza. Viene persino istituita una borsa di studio che porta il suo nome e Sean promette $1 milione per sostenere questo progetto accademico. Arriviamo così al 2015, quando Sean investe in una bevanda intramontabile, l'acqua. Sì, ma no acqua normale, la sua è acqua super idratante, si chiama Aqua Hydrate ed è particolarmente indicata per chi pratica sport. Per troppo sport o per troppa acqua non lo sappiamo. Fatto sta che il 23 giugno 2015 Sean aggredisce con un bilanciere l'allenatore di football di suo figlio Justin, pare perché non lo facesse giocare. Viene arrestato seduta stante nel campus ma rilasciato poco dopo su cauzione. Nel 2017 Forbes nomina Sean Combs come il personaggio del mondo dell'hip hop più ricco, con un patrimonio stimato di $820 milioni. Scusate se facciamo avanti e indietro nel tempo, ma questa biografia è un delirio. Nel settembre 2022 Sean e suo figlio Justin si trovano al Chalice Recording Studios a Las Vegas, uno studio di proprietà di Sean. Ora,
Stando alla versione di un produttore discografico di nome Jones Rodney, che cosa è successo? Che ha sentito delle urla provenire dal bagno della stanza accanto e poi degli spari. Quando ha aperto la porta del bagno ha trovato un uomo che è rimasto anonimo nella denuncia, disteso sul pavimento e ferito all'addome e alle gambe. Jones chiama subito l'ambulanza e lo porta fuori dallo studio in attesa dell'ambulanza, dei soccorsi. E che cosa è successo? Che Diddy ci è andato, secondo la sua versione, e gli avrebbe detto: devi dire che l'incidente è avvenuto fuori dallo studio e non dentro. Questa denuncia per insabbiamento, diciamo così, viene insabbiata e non se ne sa più niente. A forza di insabbiare, questa biografia sta diventando un deserto. Comunque, come se non bastasse, Jones ha denunciato Diddy anche per lui per violenza sessuale. Cioè, praticamente è un elenco di denunce sta biografia. Nell'ottobre 2022, dalla relazione con Dana Tran spuntano relazioni a caso, picciotti a caso, vi giuro non è neanche una cosa che tu dici, ma tipo come si sono conosciuti, come si sono innamorati, c'è stato un periodo in cui sono carini e coccolosi. No, così, capito? Cioè, tipo, tu, figlio, con me. Boom. Insomma, chi è Dana Tran? È una ragazza che lavora nella sicurezza informatica e con lei Sean ha la settima e per ora ultima figlia di Sean, che si chiama Love Sean Combs, cioè ci ha dato tipo uno dei suoi nomi d'arte, perché lui pure si fa chiamare Love. Quindi a ottobre 2022 dalla relazione con Dana Tran nasce la sua settima e per ora ultima figlia di nome Love Sean Combs. A novembre 2022 Sean compra una catena di negozi al dettaglio di cannabis e impianti di produzione a New York, Illinois e Massachusetts. A dicembre 2022 Diddy noleggia uno yacht e va a fare una vacanza di famiglia con suo figlio Christian, detto King, anche lui rapper. Tra le persone che lavorano a bordo c'è Grace, una ragazza che racconterà nella sua denuncia, rilasciata presso la Corte Suprema della Contea di Los Angeles, che Christian, istigato da suo padre, abbia offrendo bevande manomesse il personale di bordo, al punto che ha visto cadere altre ragazze su se stesse, farsi prendere dal panico o svenire, e poi ovviamente sono state aggredite. Un ci sta a Famous Picciotto. Sempre nel 2022 Sean ha una relazione parallela con la cantante Young Miami. Con lei Diddy passa il capodanno e su Instagram la rapper posta pure qualche foto e si augura altri 365 giorni intorno al mondo con Sean. Vi ricordate della rete televisiva Revolt? Nel 2023 Sean, dopo le accuse, capisce che la rete è malapigliata e lascia la presidenza. Poi nel 2024, quando capisce che la rete è super malapigliata, cede le sue quote di partecipazione agli impiegati, così, tipo Babbo Natale, regala la rete televisiva agli impiegati di Revolt, rendendo Revolt una società principalmente di proprietà dei dipendenti, per lo più tutti afroamericani, grati possibilmente. Scusate se facciamo avanti e indietro nel tempo, ma questa biografia, come detto, è un delirio e questo vi sembrerà un déjà vu perché l'ho già detto, ma facciamo un passo indietro e torniamo niente meno al 2011, quando Sean scopre delle mail di Cassie che si è scambiata con un altro rapper, Kid Cudi, con il quale Cassie sta intrattenendo una relazione segreta. Vabbè, direte voi, che sarà mai? Sean si incazza, sbiella, Cassie ne prende talmente tante che per una settimana non può uscire di casa e a Kid Cudi esplode la macchina parcheggiata nel vialetto di casa sua. Ovviamente Sean nega ogni coinvolgimento con l'accaduto e non essendoci alcuna prova che sia stato lui, gli avvocati contesteranno queste accuse per mancanze di prove. Nel 2016 Cassie è cotta, non ne può più, riesce a scappare dopo essere stata pestata nel corridoio di un albergo che fortunatamente ha le telecamere funzionanti che hanno registrato tutto. Per fortuna il direttore dell'albergo è un signore, perché Diddy ci va e ci dice di volersi comprare per $50.000 l'hard disk contenente i filmati della registrazione delle telecamere delle ultime 24 ore e lui gliele vende. Come dice, hai detto che è un signore? Sì, ma lui ha fatto una copia e l'originale l'ha consegnato a Cassie. Passano altri 2 lunghi interminabili anni prima che Cassie però effettivamente riesca definitivamente a lasciare Sean e nell'ottobre 2018 ci riesce. Dopo 10 anni Cassie e Sean non stanno più insieme. Il 15 novembre 2018, un mese dopo la fine della relazione con Cassie, l'ex moglie di Sean, Kimberly Porter, muore. Pare che ad ucciderla nel giro di 3 settimane sia stata una grave polmonite. Tuttavia la morte per polmonite di Kimberly solleverà dubbi non indifferenti, perché pare che in quel periodo stesso stesse finendo di scrivere un libro di memorie in cui avrebbe raccontato le sue esperienze, soprattutto con Sean Combs. Questa notizia del libro non l'avremmo mai saputa se a settembre 2024 non fosse uscito su Amazon quello che sarebbe dovuto essere il suo manoscritto. Perché non possiamo essere sicuri che il libro sia autentico è presto detto. Lei non c'è più e soprattutto
soprattutto perché i suoi figli hanno smentito sempre che quel libro fosse stato scritto da loro madre e per questo motivo hanno ottenuto la rimozione immediata del libro dalla piattaforma Amazon. Ma chi ha pubblicato questo libro? Saperlo ci aiuterebbe a capire meglio la sua attendibilità. Ebbene, lo sappiamo, il libro l'ha pubblicato Chris Todd, un investigatore privato e autore che afferma di aver ricevuto in una chiavetta USB documenti, il diario, gli appunti, le registrazioni e altro materiale da una fonte vicina a Kimberly che non ha mai voluto menzionare. I figli dicono che si stia inventando tutto solo per sfruttare la tragedia e lucrare sulla loro famiglia. Non se ne sa più niente, quindi perché qualcuno ora si potrebbe chiedere sì vabbè perché non esce la chiavetta, non se ne sa più niente. Ma Cassie che fine ha fatto? Dopo essersi lasciata con Sean inizia una relazione col suo personal trainer Alex Fine e ad oggi sono sposati e hanno 2 figli. Sicuramente anche grazie a lui avrà trovato la forza di raccontare i suoi ultimi 10 anni. Alex l'avrà supportata perché appunto poi l'ha denunciato. Cassie infatti il 16 novembre 2023 trova il coraggio di denunciare tutto ciò che ha subito durante la relazione con Sean Combs. Cassie rivolge a Sean accuse gravissime, come dicevamo oltre 70 pagine di reati praticamente, dal traffico di esseri umani a violenza, abusi fisici e chi più ne ha più ne metta. Insomma, che cosa succede? Che la denuncia viene presentata il 16 novembre e il 17 novembre, l'indomani, la causa viene risolta con un accordo privato tra le parti. Ovviamente i termini dell'accordo sono segreti e gli avvocati di Diddy precisano che il loro cliente non ha mai commesso neanche una delle accuse che gli sono state rivolte dalla signora Cassie e che il loro cliente, il signor Sean Combs, ha voluto chiuderla con un accordo solo per evitare un inutile processo lungo e costoso. Così facendo invece l'abbiamo risolta in modo amichevole, dicono gli avvocati, e aggiungono tra l'altro la signora Cassie come a dire che fa tanto la vittima, ha tentato di estorcere altro denaro minacciando la pubblicazione di un libro dannoso per la sua reputazione, per la reputazione di Sean Combs. Vi ricordate la laurea ad honorem che Sean ha ricevuto nel 2014? Quando spunta il video in cui Sean picchia Cassie, quello nel corridoio dell'hotel, la Howard University decide di revocare la laurea ad honorem che aveva conferito a Sean Combs e la motivazione è questa. Vi leggo la motivazione. Il comportamento di Combs, come mostrato in un video pubblicato di recente, è incompatibile con i valori e le convinzioni dell'Howard University. L'università è fermamente contraria a tutti gli atti di violenza interpersonale. Detto questo, l'università fa sapere che restituirà il €1.000.000 che Sean Combs gli aveva donato e che non vorrà fatte altre donazioni dal signor Combs e che toglierà la borsa di studio a suo nome. Gli tolgono la laurea ad honorem, quindi con dishonorem, e Sean commenta così: è così difficile riflettere sui momenti bui della tua vita, ma a volte devi farlo. Ero incasinato, ho toccato il fondo, ma non cerco scuse. Il mio comportamento in quel video è imperdonabile. Meno male che lo sape. Passa un anno da questa denuncia che viene sepolta in 24 ore. Il video della sorveglianza continua a girare, viene mostrato addirittura in TV, circola su internet, fa molto discutere, ma non succede niente di che. Passa un anno, dicevo, e a settembre del 2024 il procuratore dello Stato di New York, l'avvocato Damian Williams, il primo afroamericano a ricoprire questo ruolo dal 2021, esperto nella frode finanziaria e nella corruzione politica. Insomma, cosa succede? Il 16 settembre 2024 Sean Combs Love Daddy, detto P. Diddy, viene arrestato. Dopo un anno di indagini interne nei suoi confronti, le accuse per cui è incriminato, che sono state rese pubbliche l'indomani del suo arresto, sono traffico sessuale, cospirazione per racket, nello specifico del traffico, sfruttamento della e altri reati federali come lavoro forzato, rapimento, incendio doloso, corruzione e ostruzione della giustizia. Il procuratore Damian Williams, poco dopo l'arresto di Sean, rilascia una dichiarazione e ne dobbiamo leggere un pezzetto perché incentiva a denunciare. Motiva le persone, dice, se siete vittime denunciate. Sentite, leggiamone un pezzetto. Come affermato nell'accusa, per anni Sean Combs ha usato l'impero commerciale che controllava per abusare sessualmente, sfruttare le donne, oltre che a commettere altri atti di violenza e ostruzione della giustizia. Oggi è accusato di racket e reati di traffico sessuale. Se sei stato vittima dei presunti abusi di Combs o se sai qualcosa dei suoi presunti crimini, ti invitiamo a farti avanti. Questa indagine è tutt'altro che finita. E in effetti si fanno avanti, ma tipo la carica dei 101. Sono oltre 120 le persone che hanno raccontato all'avvocato Tony Buzbee di essere state vittime di abusi sessuali
da parte di Sean Combs, alcuni addirittura al tempo dell'abuso erano minorenni. Che cosa succede poi? Che perquisiscono le sue case e scoprono sempre più dettagli macabri e inquietanti, come ad esempio armi, sostanze stupefacenti, 28 telefoni cellulari e 1000 bottiglie di olio Johnson. Su questa cosa dell'olio si dirà di tutto, dal serviva per fare scivolare chi volesse scappare, nell'olio ci metteva la e appena le ragazze se lo passavano addosso le paralizzava. Ma che cosa succede? Facciamo un recap velocissimo. Il 16 settembre Diddy viene arrestato. Il 17 settembre viene rifiutata la libertà su cauzione perché il giudice ritiene non esistono le condizioni di sicurezza adeguate per garantire l'incolumità della comunità. Il 18 settembre viene rifiutata la libertà su cauzione perché i giudici hanno espresso preoccupazione che Diddy potesse scappare o minacciare i testimoni. Il 10 ottobre a New York il giudice fissa una data per il processo. La prima udienza si terrà il 5 maggio 2025. Esatto, tipo il giorno della morte di Napoleone. Chissà se ci faranno anche una canzone rap. Ehi Fu, da quanti anni pervertito, il 5 maggio processato, di rapper preferito. Bene, sul canale di Iris trovate tutta la ricostruzione delle accuse, tutto quello che è successo nei minimi particolari. Io direi che per oggi possiamo fermarci qui, ci vediamo prestissimo con una nuova biografia e basta.